Eravamo io, Giulia e Lorenza, e si correva in una strada sabbiosa, e tu ci venivi dietro con indifferenza, per non farci capire che eri gelosa. Era il giorno in cui mi accorsi del nostro sfacelo e decisi di starmene un po' da solo. Poi ho vissuto con Giulio, eravamo della stessa razza e leggevamo le stesse poesie. Mi piaceva la sua delicata e inquietante dolcezza, e si fondevano bene le nostre malattie. Si cenava alla sera alle 9 e piano piano, con la stessa dolcezza, noi ci odiavamo. Piano piano era già diventato un rapporto pazzesco, e allora capì che era meglio un pastore tedesco. La sua distaccata elegante fierezza, è un cane di razza, un esemplare stupendo. Se la chiamo risponde ai comandi e si muove di scatto. Ho trovato con lei finalmente un rapporto perfetto. Oh, oh, Lona. Oh, oh, Lona. Apro la bocca per farle un dispetto, lei reagisce, fa finta di mordermi ma per giocare si fa carezzare e senza chiedermi niente mi sta sempre vicino. La Lona vuole solo il mio affetto, io la chiamo al mattino e lei mi mette le zampe sul letto. Buona Lona, devo uscire un momento, buona, cosa c'hai da guardare? Torno presto, lo sai, non ti posso portare. Ecco, vedi, sono già tornato, hai visto Lona, non sono partito. Non fare quella faccia, non guardarmi così, sono qui. Basta Lona, che cosa ti piglia? Non lo vedi che mi ami troppo, che mi ami male? Non è mica normale, anche se uno non vuole, va sempre a finire così che ci si assomiglia. Tu sei tutto per me, sei una madre, una moglie, una figlia. Ma non vedi come mi hai ridotto? Sono sfinito, mi hai distrutto. Non posso mangiare nel piatto dove mangi tu. Non posso leccarmi i baffi, rincorrere gatti e farfalle. Adesso ne ho piene le palle, non ne posso più. Lona, non mi puoi rimproverare, sto strisciando e imparato ad abbaiare. Non parlo, non rido, non piango, mi gratto, mi annuso, mi rotolo nel fango. Cammino a quattro zampe, non vedo più il cielo, comincio a ringhiare, mi è cresciuto anche il pelo. E mangio come un cane, dormo come un cane e frugo per terra col muso. E ti odio come un cane, ti sbrano come un cane, ti ammazzo come un cane rabbioso. Non ne posso più, non ho più rimorsi, non ho più pietà. Non mi importa un cazzo, ti ammazzo, ti ammazzo, ti ammazzo. Lona, a che pensi?
Luna, lo sento che pensi a qualcosa. Non sono violento. Non c'ho niente da dimostrare io. Te lo sei inventata tu che io ero il padrone. Io non sono violento. La dovevi smettere di chiedere. È tutto lì. Chiedere, sempre chiedere. E poi tu chiedi male. È quel chiedere, non chiedere, aver paura. Ferita, ecco, ferita, sempre ferita. Con quegli occhi lì, guarda. Non c'è niente di peggio di chi ci resta male. Di tutti i modi di chiedere è il più tremendo. È meglio che uno dica voglio, voglio, bau, bau. Mica, wow. Fai la vittima, eh? E quando fai la vittima credi di essere remissiva. E invece sei violenta. Sì, sei tu che sei violenta. Perché? La violenza la si fa solo col fucile? È la violenza docile? La violenza non aggressiva? La violenza di chi non ce la fa star solo e non può essere abbandonata? E fa quella faccia lì, quegli occhi lì che conosco a memoria, che fanno finta di dire tu puoi far tutto, puoi anche andartene via. Non è vero, non è vero che esistono due possibilità, io ce n'ho una sola e questa è violenza. Non posso andare via perché mi ricatti col tuo dolore assurdo. Scusa, mi ricatti col tuo grande amore. A me non mi fa niente bene essere amato molto, almeno così. Dammi retta, appena uno ti ama così scappa. Non è mica gratis. E pensare che c'è chi si lamenta perché non è amato. E essere amato allora? È una cambiale, prima o poi la paghi. Una cambiale a scadenza indeterminata ma incombe, un incubo. Mi piacerebbe essere un camionista, coi vetri tappezzati di cani e di donne. Ma lì, solo lì per guardarli, prima di dormire. Insomma, si fa per dire. No, non ti offendere, Luna. Non l'ho detto per te. Certo, certo. Se avessi avuto un camion, ti avrei portato con me. Poi mi ricordo che senza un preciso ricordo rivedevo gli amici come un convalescente, camminando in un posto affollato e un po' assurdo, con la faccia di uno che ne ha passate tante e il mio orecchio un po' sordo, un po' assente registrava le parole di un amico che mi raccontava tutto quello che era successo quando non c'ero. Statistica di coppia, sopravvissuti zero.